Ognuno l'ha da fare questa crianza, ognuno ha da tenere questo pensiero. Ogni anno puntualmente, in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado. E con dei fiori adorno il locolo Marmoni ci Vicenza. Stando mi è capitata un'avventura. Dopo aver compiuto il tristo omaggio, madonna, si ci pensa che paura, ma poi faceva tanto mai coraggio. Un fatto è chista, stammi a sentire. Si avvicinava l'ora di chiusura. Io don dono stavo per uscire buttando un occhio in qualche sepoltura. Qui dorme il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'11 maggio del 31. Usted mi raggiunge una coppa tutta, sotto una croce fatta a lampadine, tre mazze rose, una lista a lutto, cannella, canelotta e sei lumine. Proprio azzeccata con questo signore, ci stava una tomba piccinella, abbandonata, senza manco un fiore, per segni solamente una crucella. Con questa croce appena si leggeva Esposito Gennaro nel Turbino. Guardando le doppine mi facendo sto morto senza manco sto lumino. Questa è la vita, capo a me pensare. Chi ha avuto tanto e chi non ha niente. Sto povero Madonna si aspettava che pure all'altro mondo aveva pensato. Mentre fantasticavo sto pensiero, si era già fatti quasi mezzanotte. E io rimanetto in chiuso, prigioniero, morte paura, annanzi di canelotto. Tutto a un tratto che ve caldo. Due ombre avvicinarsi alla parte mia. Pensai, sto fatto a me mi pare strano. Ma sto miscedato. Dormo, qua è fantasia. Allora che fantasia? Era un marchese. Con tuba, caramella e coma strana. Chi l'ha da presa a isso, un brutto arnese, brutto fedente, con una scopa a mano. Ma chi è certamente Don Gennaro? O morto così, lo scopatore. Ma in questo fatto non ci vedi gli altri. Ma come? Sono morto e sarò di una questione. Potevano stare quasi un parma. Quando il marchese si ferma in botta, salota, e toma toma, calma, calma. Dicette a Don Gennaro, giovanotto, da voi vorrei sapere, fila carogna, con quale ardire e come avete osato di farvi seppellire per mia vergogna accanto a me che sono un blasonato. La casta è casta e va sì rispettata. Ma voi perdessi senza la misura, la vostra salma andava sì inumata, ma seppellite nella spazzatura. Io ancora oltre sopportare non posso. La vostra vicinanza puzzolente fa dopo quindi che cercate un fosso fra i vostri pari, fra la vostra gente. Signor Marchese, non è colpa mia, non avesse fatto questo torto. Mia moglie è stata a fare sta fessaria, io che potevo fare se era muore. Se fosse vivo, dice, mi farei contento. Pigliasse la casciolella che è qua addosso e proprio in questo momento me ne trasesse l'indanata fosso. E cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se io non fossi stato un diroato, avrei già andato via la violenza. E fammi aprire, piglia sta violenza, verità perché mi sono scucciato in sentire, e si perde la pazienza, mi scorda che sono morto e sono mazzato. Ma chi ti crede essere, lo dico? Tantino, vuoi capire che sei uguale, morto sei tu e morto sono pure io. Ognuno come è nato è tale qua. Lurito, porco, come ti permetti paragonarti a me che mi natale illustri, nobilissimi e perfetti da fare invidiare il principe reale? Ma tu qua natale pasca epifania. Ma tu qua natale pasca epifania, tu vuoi mettere il guardo in da cervello? Ma stai malato ancora di fantasia. O morte, o segre, è una livella. Non re, non magistrata, non grand'omma. Tra sé e sto cancello hai fatto un punto che hai perso tutta la vita pure un uomo. Tu non ti hai fatto ancora questo punto. Perciò, stammi a sentire. No.
Agostino. Sopportalo, vicino. Vedo un po'. Sti pagliacciati che fanno sulle vie. Non mi appartano in me. Questo è proprio. No, questo è fantastico. Questo è proprio. No, però questo. Questa racconta la verità. La livella della vita. È la livella della vita. Più poveri quando sei morto. Quando sei morto può essere un re, un principe. Chiunque tu sia. Sempre morto sei. Può essere nel turbino, quando sei morto siamo tutti. Quando sei morto siamo tutti. No, no, anche quando quello dice il cesso. Quando passi un cancello non esiste più, parlano i marchesi. O nel turbino. In tasca non si può più niente, ha capito? Ma in the glass? Yeah. Sì, ci sta. Yeah.